Salameh Ashur, portavoce della comunità palestinese in Italia, ai nostri microfoni per parlare di Medio Oriente e delle recenti elezioni in Israele. Quinto mandato a Netanyahu, ma percentuali di votanti palestinesi decisamente basse. Proviamo a fare una breve analisi del voto. La situazione israeliana è tale e quale, non cambia nulla. Israele come società sta andando sempre di più verso un sempre più accentuato fanatismo privo di contenuti politici seri che possono collocare Israele nella scacchiera internazionale come politica estera e come membro della collettività internazionale. Israele si sente di essere al di sopra della legge internazionale, tanto non ha mai rispettato nessuna risoluzione delle Nazioni Unite, non ha rispettato neanche gli accordi che ha siglato, gli accordi di pace che ha siglato con i palestinesi. Va avanti, spedita nel voler realizzare il suo piano furbo e raggirando tutto il mondo, perché parlando di pace di qua di là, ma non fa nulla che dimostri che ha veramente volontà di pace. La pace la capiscono solo come pace per loro, ma con non pace anche con gli altri. Vogliono sicurezza, parlano sempre di sicurezza e non pensano che la sicurezza la devono avere anche gli altri, anche i palestinesi. Per questo la comunità palestinese che vive in Israele non ha fiducia neanche nell'operato del governo israeliano, perché è estremamente appiattito sulla esigenza della società che hanno voluto anche votare al Knesset che debba essere solo ebraica, quindi si sentono esclusi e pensano che sia inutile andare al voto e essere presenti nel Knesset. Molti altri pensano che sia invece andare lì a dire la propria sia utile. Purtroppo le persone sagge in Israele non ci sono più. Noi se abbiamo seguito le elezioni abbiamo visto che fanno concorrenza chi ha ucciso di più di palestinesi e la campagna elettorale è stata proprio basata su queste: io ho ucciso più a Gaza, io ho perseguitato di più e imprigionato di più. Una vergogna, e l'umanità sta zitta, non sanno che quella è una veramente polveriera che può esplodere da un momento all'altro. Le inchieste che vedono coinvolto il primo ministro israeliano per corruzione e frode sono un pericolo concreto per la stabilità di Israele? Io credo che loro cercheranno di modificare un po' la situazione, di togliere potere anche al tribunale, in maniera che Netanyahu possa garantirsi una continuazione nel stare al governo e a guidare il progetto israeliano per l'annessione sia di Gerusalemme sia del Golan, sia, come ha detto anche in campagna elettorale, della Cisgiordania. Quindi non avrebbero interesse, dato che il fanatismo che ha vinto in Israele, sia anche quelli che hanno perso non erano meno di questi, solo che magari facevano il tutto in maniera più blanda e più morbida, invece Netanyahu, Lieberman e tutto il resto sono frammentati, più di 11 partitini che hanno qualche voto in più nel Knesset, 65, e mentre prima avevano 61 e adesso possono avere mano libera, tanto l'America non è più garante della pace, l'America semplicemente oggi abbiattita sulla posizione israeliana. Proprio da Trump un piano devastante, Cisgiordania tutta ad Israele e a parte pochi finanziamenti e una blanda autonomia in alcuni territori per la Palestina. Però 25 personalità europee hanno inviato una lettera all'Unione Europea chiedendo di respingere questo progetto. Si riuscirà a fermarlo? Purtroppo l'Europa è blanda e molto debole. Occorrono molto di più di 25 personalità europee.
occorre un'azione concreta di governi europei, che quando abbiamo visto una disfunzione nella politica internazionale, l'Europa è stata compatta a votare come voleva l'America, contro l'Iraq, contro l'Afghanistan, contro la Libia. Invece contro Israele noi abbiamo chiesto solo qualche osservatore di interposizione sulla frontiera del 67 dopo gli accordi di pace. Le risoluzioni delle Nazioni Unite dicono che deve sorgere lo Stato palestinese. L'Europa non è stata in grado di fare nessuna azione politica che vada in quell'indirizzo, e invece è stata compatta nel mandare soldati, aerei, eccetera, per bombardare Iraq, Afghanistan, Jugoslavia, Libia, eccetera. E questa posizione, io ringrazio moltissimo questa, meglio di niente, però non è assolutamente sufficiente, occorre un'azione politica concreta, non a chiacchiere. Il ruolo di Putin di fronte a una situazione del genere potrebbe essere decisivo. Il ruolo di Putin in Siria è stato molto determinante nel sconfiggere anche il terrorismo dell'ISIS e i fanatici, purtroppo anche finanziati da moltissimi paesi, sia del Medio Oriente che dell'Europa. Grazie a Dio è fallito. Oggi la Siria ha ripreso molti dei suoi territori, c'è un governo, speriamo che si vada verso un accordo politico, elezioni libere. Spero che Putin possa fare altrettanto per la Palestina. Fino adesso mi sembra che non li sta facendo. Io non so perché, o vuole finire la questione siriana, poi impegnarsi di più. Comunque ha lasciato quasi agli americani e agli europei, dato che è la loro piazza, di agire con Israele, anche se i contatti Israele, Netanyahu, Putin sono molto frequenti per evitare anche certe situazioni di tensione politica, ma Putin quando vuole realizza. Io mi auguro che possa volere la pace nella giustizia, nel rispetto delle risoluzioni delle Nazioni Unite e degli accordi internazionali siglati fra palestinesi e israeliani. Considerare i palestinesi come se non ci fossero o come qualche popolo meschino che vada a chiedere elemosina a noi. Io dico il popolo palestinese un popolo di grande dignità, di grande resistenza, perché quello che abbiamo ottenuto fino adesso l'abbiamo ottenuto grazie ai nostri martiri, grazie ai nostri prigionieri, grazie alla nostra lotta, sia armata prima che diplomatico-politica dopo. E oggi siamo uno Stato, anche se non è libero, sotto occupazione, ma riconosciuto da più di 140 paesi al mondo. Io penso che la situazione non cambierà. Netanyahu continuerà a cercare di normalizzare i rapporti con molti paesi, molti governi arabi e islamici, perché l'obiettivo suo è questo, dimenticando, escludendo di parlare della causa palestinese. Questo è l'obiettivo di Netanyahu. E la questione palestinese viene messa a margine, è considerata come se fosse una questione di profughi da sistemare di qua di là, da dare la cittadinanza dove sono come profughi, eccetera, di creare uno Stato alternativo o nel Sinai, a Gaza, e di avere una sistemazione. Io dico il popolo palestinese, consapevole dei propri diritti, ha un cuore grande e quindi aperto verso la pace, ma sempre amante dei propri diritti, della propria terra. Non si lascerà intimidire, non si lascerà piegare per accettare qualunque soluzione o una manciata di soldi o di aiuti, non so sotto quale forma. No, il popolo palestinese fino adesso tutto quello che ha avuto l'ha avuto grazie alla sua lotta, grazie alla sua pazienza, grazie alla sua tenacia, grazie a centinaia e centinaia di migliaia di martiri, di prigionieri, di sofferenze, di distruzioni. Israele continua con la sua politica e il popolo palestinese sempre
diventa sempre più sicuro di sconfiggere e far fallire i piani di Israele. Le ripetute minacce dell'Iran nei confronti di Israele ritiene siano realmente un pericolo? Io onestamente in questo momento non vedo minacce iraniane verso Israele, casomai il contrario, di Israele verso l'Iran, perché vede in Iran nella posizione del governo e se noi pensiamo al tempo dello Shah, l'ambasciata americana e quella israeliana erano quelli più grandi in Persia, in Iran. Oggi la situazione è cambiata, l'Iran non riconosce Israele, l'Iran ha una posizione verso la causa palestinese, di appoggio totale alla causa palestinese, poi che ci siano interessi o meno dell'Iran, e questo è un altro ragionamento, ma di fatto attacca Israele per tutti i crimini che fa contro i palestinesi e vuole e dice: quello che accettano i palestinesi io accetto, non ho problemi, ma non riconosce Israele e a questo Israele non gli sta bene, sta incitando vari paesi di attaccare l'Iran. Israele ha paura di attaccare l'Iran perché sennò ci sarà una distruzione totale di Israele. Questo l'Iran l'ha detto: non provocateci, non attaccateci, però non vedo nessuna minaccia, anzi Israele è stata quella che ha incitato gli Stati Uniti a cancellare l'accordo nucleare, anche che anche gli Stati europei hanno criticato questo. Sta praticando un embargo economico contro l'Iran molto duro, molto forte. Purtroppo Israele non sta facendo una politica di pace. Israele può vivere in pace se dà ai palestinesi i loro diritti. Abbiamo sempre proposto 2 stati, 2 popoli. Israele rifiuta, oggi non si parla neanche di 2 stati. Allora cosa vuole? Che il mondo si pieghi alla volontà di Israele? Il mondo non può accettare questa politica. Israele deve capire, se vuole far parte della nostra umanità, deve rispettare le regole della convivenza, che vuol dire giustizia, pace e solidarietà.